Vai Lore, stabilizza, lì, lì, fermo, blocca, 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 no, Lore, su, piedi, piedi, vai, portalo giù, calmo, calmo, stabilizza, lì, fermo, e calmo, fermo, sei sopra di lui. Calmo, calmo, bravo, quella, quella, tutto il peso sulla tua sinistra, lì, scivola, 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 fermo, fermo, schiena, schiena, schiena quando, con calma ma la schiena, bravo, gacci, gacci subito, bravo, lì, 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 bravo, bravo, stabilizza la testa, la testa. La spalla forte, la spalla forte, bravo, non fatti agganciare, non fatti agganciare, scivola la tua destra. Scivola la tua, scivola la tua, scivola la tua, scivola la tua, scivola la destra, Loren, bravo, così, così. Tira sul braccio destro, su, tirano su. Bravo, spruf, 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 bravo, passaggio di guardia, vai. Con calma Calma, calma, calma No, no, quella no adesso Prendi la testa e schiaccia Quella sta attento al ribaltamento, bravo No, no, no Il ginocchio, il ginocchio, ferma il ginocchio Lì, scalca Stabilizza, apri le mani, apri le mani Vai con la monta Buon Bravo Lore Bravo